Musica La trattura più lunga apre Vai 80 Per destra 2 più Vai 50 Per accenno sinistro E tornante sinistro 3 3 Vai Per tornante destro 2 più E 80 Per destra 4 lunga Attenzione Tornante sinistro 2 più Tornante sinistro 2 più Vai 80 Per tornante destro 2 più Vai Per destra 2 più E sinistra 3 Vai 50 Per tornante destro Vai 50 Per tornante destro Vai 100 Tornante destro Vai 100 Bene Per destra 4 meno Per sinistra 2 più 2 più Vai Per tornante destro Vai Per sinistra 4 Vai Per sinistra 4 più In sinistra 4 meno Vai 150 Per destra 4 più Destra 4 più Vai 200 a vista Per attenzione gomme Entra sinistro Vai Per destra 3 più lunga 3 più lunga Per sinistra 3 più E destra 4 corta Vai Per sinistra 4 meno Vai Per destra 4 Vai 100 Per sinistra 3 più Gira stretto Vai 3 gira stretto Vai per sinistra 4 più Bene Vai 100 Per sinistra 5 corta Vai 80 Per sinistra 3 più Vai 80 Attenzione gomme Entra sinistro Vai 50 Per destra 4 Vai 50 Per destra 4 meno Bene E sinistra 4 più apri Sinistra 4 più apri Vai 200 destri Per sinistra 4 Vai Per sinistra 4 Lunga fino al cartello Vai 100 Accendo destro In sinistra 4 meno Lunga apri 4 meno lunga apri Vai 80 Per destra 4 più Vai Per destra 5 corta Per sinistra 4 lunga doppia 4 lunga doppia Bene Stai sinistra 4 più apri Stai sinistra 4 più apri Per attenzione Destra 3 più Destra 3 più Bene Vai per sinistra 4 meno Vai 50 Per sinistra 5 corta Vai per destra 4 meno In sinistra 3 meno lunga Stai destro Sinistra 3 meno lunga Stai destro Vai 100 Per destra 4 più Vai 100 sinistri Per attenzione Destra 3 meno lunga Il ponte 3 meno lunga Il ponte Vai Per sinistra 4 Apre il rail Bene Vai 100 Per sinistra 4 corta Sinistra 4 corta Per destra 4 corta 4 meno corta Bene Per sinistra 4 meno lunga Apre dopo le zebre Meno lunga Apre dopo le zebre Vai Per destra 4 più Vai 80 Per sinistra 4 più Lunga 4 più lunga Vai 100 destri Accendo destro Per destra 3 lunga Vai 50 Per sinistra 4 meno Sinistra 4 meno Vai Per sinistra 3 Destra 2 in tornante sinistro Vai Destra 2 più Vai 50 sinistri Per sinistra 4 corto Vai Per destra 4 più Vai 80 Per attenzione Gomme Si è sinistro Bene 80 vista Per destra 3 più Destra 3 più Vai 50 Per Sinistra 4 più In destra 3 meno 4 più in attenzione Destra 3 meno Bene Bene Per sinistra 4 Vai 80 Per sinistra 4 meno Vai 50 Per sinistra 4 corta E destra 4 meno Destra 4 meno Vai per sinistra 4 In destra 3 più lunga Vai Per sinistra 4 Bene E sinistra 4 corta 4 in sinistra 4 corta In destra 4 più corta E sinistra 5 corta Vai Per destra 5 più Vai 100 sinistri Per destra 4 Vai 80 Per Accendo sinistro E sinistra 3 più lunga lunga Gira stretto Vai 100 sinistri Per destra 3 più lunga Su ponte Vai 50 Per sinistra 4 più Vai 150 Per sinistra 4 meno Lunga 4 meno lunga Per destra 3 più lunga lunga Allora quella Sinistra 4 corta Corta No Capito Destra 3 meno lunga lunga 3 lunga lunga Vai Per sinistra 4 più lunga Chiude corta Al bianco Vai 300 con accendo destro Per Attenzione Sinistra 4 meno lunga Apri Sinistra 4 meno lunga Apri Vai 100 Per destra 4 meno Vai 80 sinistri Per sinistra 4 meno Vai 50 Per sinistra 4 corta Vai 80 Per sinistra 4 più lunga Per sinistra 4 lunga lunga E si Per sinistra 4 Vai 50 Per sinistra 4 vai 50 Per sinistra 4 meno Vai 50 Per sinistra 4 meno Vai 60 Per sinistra 5 meno lunga rune Vai 90 Per sinistra 5 meno lunga už Bene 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 Bella è questa Bene davvero è Questo è molto bene Si molto Wille Bene Molto buono Bella roba si Grazie a tutti. Grazie a tutti.